Fuuu Mi tocca andare fin da in fondo Mi tocca andare fin da in fondo E se che hai da farla tutta? Non è da farla tutta No, ci andrei a fare il video Il laboratorio è stancabile Mi tocca andare fin da in fondo Beh, ma non ti avevi messo il posto da là? No No, ma che? Ha godato, ha godato la coccia Ciao Ha godato la muretta Eh, la muretta del co***o Mi feriete, ve le fate Quelle lì